Ciao a tutti, sono Giussani Cristiano, arrivo dalla provincia di Novara. Ho conosciuto anni fa Fabio perché avevo messo in vendita una vecchia R1 60° anniversario del 2016. Avevo fatto l'inserzione, lui mi ha contattato perché era un cliente che la stava cercando e così ho conosciuto Fabio. E ci siamo conosciuti, diciamo, le ultime volte che ho preso le ho sempre prese da lui perché mi sono trovato bene, mi ha sempre accontentato nelle proposte e nelle riproposte che ho fatto io. Niente, siamo qua oggi per tirare questo. Ho scelto di affidarmi a Moto Argento perché ha sempre assecondato le mie richieste in una maniera migliore. Allora, moto acquistate dal Fabio sono state un R1 Big Ben del 2014, con pochissimi chilometri, 3.000-4.000 km. Poi ho acquistato un F3, Agosto F3 per la mia compagna. Poi da lui ho sempre preso un ZX10R 2016 pronto pista. La Panigale V4S del 2018, appena uscita, l'ho presa. E infatti adesso abbiamo dato dentro la Panigale V4S del 2018 per prendere l'ultima arrivata via. Sei contento? Quando la provo te lo dico. Spero di trovarmi meglio come questo, perché il 2018 era parecchio impegnativo. Alla moto adesso aggiungeremo un po' di cose perché la metteremo giù da pista, la roderemo su strada, poi la metteremo giù da pista, ma le cose base. Scarico, filtro, mappa e carena a pista. Non più di tanto, anche perché con la gialla di 4S 2018 avevamo girato in pista, ma era tutto originale a parte lo scarico, filtro dell'aria e carene. Allora l'ho già consigliato a tanti miei amici, infatti tanti miei amici sono diventati clienti Moto Argento. Cosa gli direi? Le racconterei semplicemente le mie esperienze, già quelle bastano. Va bene, grazie mille. Grazie a voi. Ciao. Ciao ciao.